E' no Salve a tutti ragazzi e benvenuti nel mio canale youtube Io sono sempre la mentulla e oggi siamo nuovamente qui su GTA 5 online Sempre su Xbox One Oggi voglio mostrarvi un nuovo luogo dove poterci nascondere E' molto facile da trovare Allora per prima cosa saliamo sopra questo rampino dove sono salito io adesso Selezioniamo un'arma e spostiamoci alla sinistra del nostro personaggio Ovvero la nostra destra Sarà un attimino complicato, l'unica cosa è puntare l'arma Perché in questo preciso istante noi dovremmo puntare l'arma Ci proviamo, ci proviamo, ci proviamo tutti insieme Vediamo un pochettino com'è L'unico problema è questo Ok abbiamo puntato l'arma e come potete vedere cambia forma Perché siamo quasi dentro il nostro muro Una volta che saremo qui dovremmo cercare di entrare dentro Per entrare dentro dobbiamo correre il più possibile Correre, correre, correre Fino a quando non riusciamo ad entrare dentro Sarà inizialmente un pochettino complicato Poi successivamente sarà molto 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 semplice Ecco che siamo dentro Da qui nessuno ci potrà colpire E noi potremmo invece uccidere chiunque Chiunque passi davanti a noi Con qualsiasi tipologia di arma Con tutto quello che vogliamo Possiamo uccidere le persone Bene ragazzi Vi lascio un attimino a un paio di minuti di gameplay Vi faccio vedere che uccidono la polizia e robe varie Per oggi è tutto Mi raccomando lasciate un mi piace Ci vogliono solamente due secondi Un saluto da Lamentool Al prossimo video I'm in love with the cocoa I'm in love with the cocoa I'm in love with the coco I got it for the lolo I'm in love with the coco Whip it through the glass, nigga I'm blowing money fast, nigga I'm blowing money fast, nigga Baking soda, I got baking soda Baking soda, I got baking soda Whip it through the glass, nigga I'm blowing money fast, nigga Whip it through the glass, nigga Whip it through the glass, nigga Whip, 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 whip I'm blowing money fast, nigga I'm in love with the coco I'm in love with the coco I got it for the lolo I'm in love with the coco I'm in love with the coco I'm in love with the coco I got it for the lolo I'm in love with the coco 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 I'm in love with the coco